Yeah, for the one time. 1, 2, 3, bentornato me. Salve a tutti ragazzi, io sono Doribese19 Ita e oggi vi farò il bike check della mia nuova mountain bike Scott Spark 730. Qui ha una RockShox Judy, ha uno stelo da 1200 mm, quindi è una bike trail. Ha il freno a disco Shimano, il secondo ammortizzatore che fa sì che sia una bici ammortizzata è un Fusion che si accoppia bene con il RockShox. Il telescopico è un Syncross e qua c'è il comando per alzare e abbassare il telescopico. Qui dietro abbiamo il pacco pignoni che è uno SRAM Eagle da 12 velocità e ovviamente una prima di Corona. E niente ragazzi, questa è la mia nuova bici.